CREEPIRO Ben tornati ragazzi, io sono CREEPIRO E oggi siamo con l'ennesima puntata di Slender Boots Che ci farà ancora di più cagare sotto Ok, giochiamo No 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 Ok, ci siamo Oh No, i vicoli ciechi no ti prego Tutto ma non i vicoli ciechi Ah, è più quella clastrofobia Lo sapevo che ero quella clastrofobia Oh No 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 no, ti prego no... no.. mio Dio mio Dio mio Dio mio... Non ti girarti, prego Oh Cristo Oh Cristo Ma che mi serve il martello? Ma che cosa mi potrebbe servire? Devo uscire Ma è un po' Disturbata? Lo sbaglio Oh! Un parco Bello Bella casa che ho eh Pietre Alberi Alberi Ancora alberi Alberi Uno slendy da qualche parte E ancora alberi Cosa c'è di meglio di uno slendy? E tanti alberi Uuh Non... Madonna Mi sta facendo cagare sotto Kester no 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 Un vicolo no Nooo Ok A parte... Non ti blocco contro gli alberi Ci va questa roccia gigantesca Sembra che sia una roccia A me sembra più qualcosa Uh Non è che posso rompere qui tipo No Uh bestia Sei una bestia Nooo Oh mio dio Oh mio dio Ma che mi serve il martello? Devo rompere le rocce Oh Eh oh Oddio No eh No Tu rimani lì A rompere le... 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 la porta No A romperci la testa Andiamo da questa parte Scelta sbagliata? Probabilmente Però andiamoci lo stesso Di nuovo un altro bivio Da questa Uh mio dio Cioè mi sto veramente Sorriscaldando Un altro bivio? Ma quanti cazzo di bivi ci sono Dentro questo gioco? A parte che sicuro sarà un... No Ah merda Torniamo indietro Scelta molto sbagliata C'è la cosa più sbagliata che Uno possa fare Adesso Eh Sì Eh eh Sì Da dentro la casa Ok Allora abbiamo il martello Siamo andati da quella parte E non è successo niente Andiamo da questa Oltre ovviamente nel video verrà un po' incasinato però vabbè Andiamo da questa No eccolo lì ma è impossibile Cioè È peggio di una mamma Vuoi che mangi? Ho mangiato io Oh Qui c'era il cartello che ho scritto tanti saluti da Brockway Mountain E io non so dove usare il martello però Cioè non lo so proprio Eh mi sono andato in boscare di nuovo Lo sapevo Lo sapevo Uh dimmi che devo andare qui Nooo Mi sono fermato un attimo Mi sono fermato un attimo Uh Mi stanno andando i brividi Ok Speriamo che c'è da Dall'altra parte questa volta Che io voglio andare di qui No eh Non posso proprio Andiamo dall'altra parte Uh Uh Va bene Cosa gli ho fatto Cosa gli ho fatto? Non si sa ancora Sì Ah Facchia Non mi fermo Non mi giro Non mi fermo Non mi giro Non mi fermo e non mi giro No Non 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 mi interessa Non mi interessa No era da lì Mai tornare indietro Eppure io lo sto facendo No No Cazzo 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 Tanto così Fuuu Fuuu Ok Tanto così Tanto così ci mancava Perchè c'è sempre questa visuale Fuuu Mondeggiante Era era da qui Ok Ora se andiamo di là Sappiamo cosa troviamo Se andiamo di qua invece Troviamo un cazzo lo stesso però Cioè non ci serve a niente Fammi capire a che mi serve Forse va da un'altra parte Sì mi sa di sì Non tornare mai indietro a Slender Uuuu Credo di aver visto due occhi però Vorrei sbagliare Ma da che parte sto andando Ma da che parte sto andando I'm fucking kidding me Slender The fuck Ok Ok E che ci serve aprire di là? Questa volta lo voglio capire Cioè Non ti affannare Inutile che ti affanni Ok Cioè non ci serve una merita minchia Sì Io ho preso Premuto quella cosa a caso No Madonna santa Quanto sei brutto Pure cattivo Mi hai fatto piangere Mi hai fatto piangere Vabbè noi non sappiamo cosa fare Quindi io rendo un po' più spediti Ok Quella parte Non so che cosa sto a fare Perché ho spento la luce Vabbè Maledetto Slendy Ne sa una più del diavolo Ma forse è lui il diavolo A questo punto Deve credo Da per tutto No no Non mi frega niente Minchè di nuovo qua Eh sì ma santa madonna Mi sto facendo perdere proprio solo tempo Ok Sto perdendo anche tempo io Colpa di questa merda Ok Ok Concentrazione Il nostro Pini Eh non gli avevamo dato il nome Sì comunque è Pini Sicuramente Non può esserci altra spiegazione Perché si fa uccidere così Come un imbecile Deve chiamare per forza Pini Apriti Non lo vuole far si uccidere da Slender Va nei boschi di notte O si compra le case nei boschi Ma perché Meglio che stai dietro No No Sì Sì Sei Sei Un attimo di pausa Mamma mia Ok Io direi di smetterla qua anche con questa puntata Abbiamo fatto veramente pochissimo Mi dispiace E quindi forse durerà anche poco la puntata Però Molto probabilmente Farò ora subito l'altra Così le carico insieme almeno Perché Abbiamo fatto veramente poco a questa Però Ragazzi Mi fa molto piacere che L'abbiate seguita Mi raccomando Mettete un mi piace Iscrivetevi E la cantina è sempre quella Però deve essere così Mi dispiace Mi dispiace anche a me Perché E quindi Vi aspetto per il prossimo video Gli Slender Boots O Slender Boots Cioè dipende E Mi raccomando Stay Creepy Lo vuole Slender Mi ha detto di dirvi Stay Creepy C'è solo questo Al prossimo video Grazie a tutti